Scusa Lopez, Simeone per il vantaggio dell'Ellas Verona, nono minuto al 20 godi, Ellas Verona 1, Venezia 0, Reggio Calabria Grazie Giovanni Scaramuzzino, 43-41, punteggio, Regina 1, Pisa 2 Il gol del 2-0, ancora lui, Simeone, scusa Pacitti, al 20 godi, al minuto numero 18, Ellas Verona 2, Venezia 0, doppietta fino al momento decisiva di Simeone, nuovamente linea al rugby Ok Reche, ti chiedo scusa, Signorelli, il Venezia invece la riapre la partita, grazie al gol del nigeriano, il sesto in campionato porta alla nostra sinistra, non impeccabile, la difesa veronese Ok Reche non ha lasciato scampo al portiere Montipò, gol sbagliato, gol subito, Ellas Verona 2, Venezia 1, nuovamente linea allo stadio Brianteo A favore del Verona che seguiamo con Simeone, spazio e opportunità per il tentativo di inserimento di De Paoli che tocca, sfiora per meglio dire il suo primo pallone Romero in uscita bassa, riesce a evitare la capitolazione, gara riaperta dalla sesta rete in campionato di Occhereche Punteggio al minuto numero 43, Las Verona 2, Venezia 1, linea Monza Non è ora del Monza con la conclusione Il terzo gol del Verona con Simeone, ti chiedo scusa, Signorelli porta alla nostra destra e in pratica la chiude qui la formazione giallobru Tripletta personale per Giovanni Simeone e Las Verona 3, Venezia 1, stadio Brianteo Il Monza ha provato subito